Anche la felpa nuova di Rubino, la felpa nuova di Rubino ragazzi, sto facendo più merchandise agli altri che a me stesso, però vabbè faccio vedere le cose che mi hanno regalato perché è anche giusto, hanno fatto sto piacere di regalarmela, oh sperate che mi sia incastrato questo sulla roba, no ancora, no caproia puttana, vabbè scusate stavolta figa era proprio brutto, scusate è veramente un cretino